teatro. In tempi bui di mia solitudine, in mancanza d'altre fonti, ho atteso che il cielo si incazzasse. Ho bevuto l'attesa della notte, perché avevo la lingua sudata. Ho curato le mie fantasie con l'erotismo di vecchi film. Poi ho leccato un fico d'India per sentirmi un po' coglione. Mi contraddico volontariamente per il gusto di cambiare. Mi sono fatto rubare i piedi sulla lingua e ora il ramo per l'autunno non avreste né pudore. Ma riprendo il dolce gusto di una scelta che mi attrae. Pane al pane, vino al vino, sputo il grano e lancio il seme. Facevo l'amore col pensiero, con una donna che non esiste. Prima sognavo quelle degli altri, perché pensavo fossero migliori. Ho maledetto questo ideale per sentirmi un poco eroe. Ieri vivevo di illusioni, oggi muoio per le stesse. Faccio un nodo all'autostima e mi convinco di essere migliore. Come molti sbaglio ancora, cadendo di culo sulle mie convinzioni. Morirei per un sogno a lieto fine, con la presunta osservazione dell'incertezza. Prendo per mano la mano destra e la infilo nel cuore della prima passante. Sono sicuro che se le dicessi che l'amo, saprebbe comunque mandarmi a fanculo. Ho le mani bucate quando si tratta di sogni. Ho sempre rischiato, li ho sempre spesi per paura di averli ignorati. In 5 parole faccio ciò che mi appassiona. Parlo in faccia e mi gioco persino la mia, purché il divertimento mi sia garantito. Godo nel vedere i volti stupiti, quei sorrisi tacenti che diventano grandi sorrisi e poi tornano a due denti. Prego per i piromani del pregiudizio, per chi è signor sì, sempre e comunque, per i bugiardi del tu per tu, per chi mente persino a se stesso. Credo in un miracolo di rianimazione. Per i morti di monotonia chiedo ricovero con codice rosso.